Microcosina da dire prima dell'inizio del video Ho cambiato la cornice della TV TV Perché ogni tanto nei miei video ho fatto delle interferenze Non lo so cos'è, è una cornice, è carino, l'ho cambiata C'è una bellissima linfea, io amo le linfea, amo le rane La linfea è anche nella copertina del video Sarà anche nelle prossime copertine di tutti i video Nonostante siano di altre rubriche Perché mi piacciono le rane e le linfea, stanno bene insieme E quindi, viva le rane! Allora Nei post della community recentemente avevo detto che sarei stata molto poco attiva Perché è ricominciata la scuola e tutte queste cose qua simpatiche Ed è vero, sarà così Adesso che sto registrando è venerdì Venerdì sera, quindi ho il weekend per fare cose riguardo al canale E poco prima che finisse la scuola avevo registrato un video Riguardo ad un videogioco che non dirò perché non voglio fare spoiler sul prossimo video che uscirà E mi son detto, ma visto che è carina come cosa, perché non creare tutta una rubrica basata sui videogiochi Immagino che saranno circa tutti Semplicemente deve dire che voglio fare questa cosa simpatica Per farne di più andrò a puntarvi sulla quantità che sulla lunghezza dei video stessi Quindi per esempio quando era tipo novembre pubblicavamo una volta a settimana nel weekend video anche di 10 minuti Adesso ne farò di più brevi sperando di riuscire a fare tante registrazioni dell'audio dei video nel weekend E poi durante la settimana nei piccoli momenti morti editarli in fretta in modo da poterli lanciare sul canale Quindi così non muore male È una cosa molto simpatica Ho intenzione di fare questa cosa con vari giochi Ho già un paio di titoli in mente E quindi niente, non so ancora come chiamerò questa rubrica Non lo so, ho chiesto a degli altri Aristo Non mi ha cacata Vaffanculo Non gli darò un nome Avrà un nome Per ora non c'era Niente, era proprio a scopo informativo Molto breve Però sì, andava fatto un po' per non far morire E un po' per informar Quindi niente, addio No c'è fiddle E un po' per due La ch이스 E un po' per dich E un po' perzi E un po' per or frominer E un po' per bell E un po' per